lezione lezioni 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 palla ballon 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 être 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 città ville città, ville, città, ville, città, ville, amico, ami, amico, ami, amico, ami, a partire dal, de, a partire dal, de, a partire dal, de, a partire dal, de, lieto, content de, lieto, content de, lieto, content de, bene, bien, bene, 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 bien, bene, ciao, bonjour, ciao, bonjour, ciao, bonjour, ciao, bonjour, qui, ici qui ici qui ici qui ici lezione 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 palla ballon ballon essere être essere être città ville città ville amico ami amico ami a partire dal de a partire dal de lieto content de lieto content de bene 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 bien ciao bonjour ciao qui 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 ici come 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 io je io je io je io je nel dans nel dans nel introdurre presenté introdurre presenté introdurre presenté introdurre presenté permettere laissé permettere permettere laissé permettere laissé simpatico agréable simpatico agréable simpatico agréable agreeable, simpatico, agreeable, parco, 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 giocare, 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 giocare. vedere, voir, vedere, voir, vedere, voir, vedere, voir, grazie, remercier, grazie, remercier, grazie, remercier. grazie remercier come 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 io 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 nel don nel don introdurre presenter introdurre presenter permettere laisser permettere laisser simpatico aggreable simpatico aggreable parco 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 remercier grazie remercier a a a a a a su o su o su o su o caldo show caldo show caldo show caldo show noi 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 benvenuto benvenuti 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 benvenuto bienvenu tu vous tu vous tu vous tu vous fratello frere fratello frere fratello frere fratello frere fratello verifiez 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 classe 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 venire vià venire vià venire vià venire vià a a a a su o su o caldo show caldo show noi no noi no benvenuto bienvenu benvenuto benvenuto tu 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 vu fratello frere fratello frere dai un'occhiata verifier dai un'occhiata verifier classe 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 venire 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 vià per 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 avere a avere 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 av priori Ascolta, Ecoute, Ascolta, Ecoute, Ascolta, Ecoute, Ascolta, Ecoute. Mezzo, Milieu, Mezzo, Milieu, Mezzo, Milieu, Mattina, Mattana, Mattina, Mattana, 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 Matt madre perdere manché perdere tutti tutto il mondo tutti tutto il mondo tutti tutto il mondo me stessa moi-même me stessa moi-même me stessa moi-même me stessa moi-même e e Per Avere Avoir Avoir Ascolta Ecoute Ascolta Ecoute Mezzo Milieu Mezzo Milieu Mattina Matin Mattina Matin Madre Mère Madre Mère Perdere Manchée Perdere Manchée Tutti Tout le monde Tutti Tout le monde Me stessa Moi-même Me stessa Moi-même Nome Eh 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 Nome Prénom Nome Prénom Nome Prénom Prénom Nome Prénom Nuovo Nouveau Nome Nouveau Novi Nouve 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 immaginare, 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 buco, tru, buco, tru. solino solide solino solide solino solide solino solide vestito rob vestito rob vestito rob robe artista artiste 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 artista artiste avanti davanti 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 Avanti. Devant. Avanti. Devant. Sottrarre. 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 Impiegato. Employee de bureau. Impiegato. Employee de bureau. Impiegato. Employee de bureau. Impiegato. Employee de bureau. Nome. Prenom. Nome. Prenom. Nuovo. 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 Immaginare. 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 Buco. True. Buco. True. Solido. Solid. Solido. Solid. Vestito. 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 Rob. Artista. Artist. Artista. Artist. Avanti. Avanti. Devant. Sottrarre. Soutrarre. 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 Impiegato. Employee de bureau. Impiegato. Employee de bureau. Grande. Grand. Grande. Grand. Grand. Grande. Grand. Friggere. Frir. Friggere. Frire. Friggere. Frire. Friggere. Frire. Hamburger. Hamburger. Hamburger Partire Laissez Partire Laissez Partire Laissez Parete Mûr Parete Mûr Parete Mûr Parete Mûr Nessuno Persûne Nessuno Personne Nessuno Personne Nessuno. Persona. Inventare. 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 Popolare. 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 casco rilassare se détendre rilassare grande friggere frire friggere frire hamburger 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 partire laisser partire laisser parete mur parete mur nessuno persone nessuno persone inventare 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 popular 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 casco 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 rilassare se détendre rilassare se détendre scorta de rechange scorta de rechange scorta o dessus de supr o dessus de supr o dessus de supr o dessus de essere d'accordo se mettere d'accord essere d'accordo se mettere d'accord combattimento battua combattimento battua combattimento battua combattimento battua posto endroit posto endroit posto endroit posto endroit scivolare calzon scivolare calzon scivolare calzon fuoco feu fuoco fuo fuoco fuo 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 fu cheval chaval biblioteca biblioteca Scorta. De rechange. Scorta. De rechange. Sopra. Au-dessus d'eux. Sopra. Au-dessus d'eux. Essere d'accordo. Se mettre d'accord. Essere d'accordo. Se mettre d'accord. Combattimento. Battoie. Combattimento. Battoie. Posto. Androi. Posto. Androi. Scivolare. Calzon. Scivolare. Calzon. Fuoco. Feu. Fuoco. Feu. Orgoglioso. Fier. Orgoglioso. Fier. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cheval. Biblioteca. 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 Differenza. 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 Nulla. N'importe quoi. Nulla. Nulla. N'importe quoi. Nulla. N'importe quoi. Nulla. N'importe quoi. volontario, benevole, stupefacente, incroyable, stupefacente, incroyable, stupefacente, incroyable, stupefacente, incroyable, riga, rangé, riga, rangé, costruzione, bataillement, costruzione, bataillement, costruzione, bataillement, costruzione, bataillement, sussurro, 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 ancora attività differenza nulla n'importe quoi nulla n'importe quoi volontario benevol volontario benevol stupefacente incroyable stupefacente incroyable riga rangé riga rangé costruzione bataillement costruzione bataillement sussurro chuchotement sussurro chuchotement ancora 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 dramm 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 programma, program, grafico, grafic, grafico, grafic, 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 grafico, grafic. Salutare. En bonne santé. Salutare. En bonne santé. Salutare. En bonne santé. Salutare. En bonne santé. Secchio. So. Secchio. So. Secchio. So. Secchio. So. Difficile. Dur. Difficile. Dur. Difficile. Dur. Difficile. Difficile. Pasto. Repas. Pasto. Repas. Pasto. Repas. Pasto. Repas. Desh. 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 cura se soucie cura se soucie cura se soucie ambiente environnement ambiente environnement ambiente environnement ambiente environnement programma program program grafico grafico grafic salutare en bonne santé salutare en bonne santé secchio so secchio so difficile dur difficile dur pasto repas pasto repas refiuto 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 fresco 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 fred cura se soucie cura se soucie ambiente ambiente environnement ambiente environnement inquinare pollue inquinare pollue inquinare pollue inquinare pollue vincere gagné vincere gagné vincere gagné salute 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 principale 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 ingegnere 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 ing ingegnere ingegnere pilota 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 attore actor attore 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 scienziato scientific scienziato scientific scientific angelo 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 esempio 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 inquinare pollue inquinare pollue vincere gagne vincere gagne salute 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 santé principale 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 ingegnere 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 pilota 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 ingegnere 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 ingegn solda futuro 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 natura la nature natura la La natura, natura, la natura, natura, la natura, pianta, plant, pianta, plant, pianta, plant, rispetto, le respet, rispetto. Le respet, rispetto, le respet, rispetto, le respet, selvaggio, sauvage, selvaggio, sauvage, rosa, rose, rosa, rose, rosa, rose, rosa, rose, biglietto, billet, biglietto, billet, biglietto, billet, malietta t-shirt malietta t-shirt malietta t-shirt malietta t-shirt taglia tai tai tani tai tani tai tani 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 Soldato. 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 Futuro. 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 Natura. La natura. Natura. La natura. Pianta. Plante. Pianta. Plante. Rispetto. Le respet. Rispetto. Le respet. Selvaggio. Sauvage. Selvaggio. Sauvage. Rosa. Rose. Rosa. Rose. Biglietto. Billet. Biglietto. Billet. Maglietta. T-shirt. Maglietta. T-shirt. Taglia. T-shirt. Taglia. Tie. Bottegaio. Magasinié. Bottegaio. Magasinié. Bottegaio. Magasinié. Bottegaio. 마 media. Plastik. Plastika. Plastique. Plastika. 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 Plastik. qualche volta, parfois, qualche volta, parfois, qualche volta, parfois, qualche volta, parfois, generalmente d'habitude generalmente d'habitude generalmente d'habitude generalmente d'habitude passato uomo da fare uomo da fare direttore realisation direttore realisation direttore realisation combattent combattento combatton, combattente, combatton, combattente, combatton, programmatore, programmaur, programmatore, programmaur, programmatore, programmaur. bottegaio magasini e bottegaio magasini e plastica plastic plastica plastica riciclare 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 qualche volta qualche volta generalmente generalmente d'abitud passato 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 uomo d'affari uomo d'affari direttore realizzator realizzator Combattente Combatton Combattente Combatton Programmatore Programmeur Programmatore Programmeur Avvocato Avocat Avvocato Avocat Avvocato Avvocato Avocat Presidente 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 Pianista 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 Pianist Pianista Centro commerciale Centro commerciale Internet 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 Clic Clic e su Clic Clic e su Clic Clic e su clic clicchè su ciotola bol ciotola bol ciotola bol ciotola bol ridere rire ridere rire ridere ridere rire signore monsieur signore monsieur signore monsieur signore monsieur sapone sapone savon sapone savon sapone savon avvocato avocat avocato avocat presidente president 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 pianista pianist pianista pianist centro commerciale centro commerciale centro commerciale centro commerciale internet l'internet internet l'internet Clic Cliccher sur Clic Cliccher sur Ciotola Bol Ciotola Bol Ridere Rire Ridere Rire Signore Monsieur Signore Monsieur Sapone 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 Torta Gatto Torta Gatto Torta Gatto Torta Gatto Gettare Jete Getare Jete Getare Jete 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 Piangere Cri Piangere Cri Piangere Cri Rumore Brui Rumore Brui Rumore Brui Rumore Brui Dio Dieu Dio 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 Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Nuvoloso Nuage Nuvoloso Nuage Nuvoloso Nuage Nuvoloso Nuage Nebbia Bruyar Nebbia Bruyar Nebbia Bruyar Nebbia Bruyar Mite Do Mite Do Mite Do Mite Do Simbolo Symbolo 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 Torta Gato Torta Gato Gato Jetare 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 Piangere Cri Piangere Cri Cri Dio Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Mite Mite Dù Mite Mite Dù Mite Dù Nan Vent Banan PD Banan Banana Coraggioso Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Intelligente Intelligent Fortunato Chanceux Fortunato Chanceux Fortunato Chanceux Fortunato Chanceux Asciutto Sec asciutto sec asciutto sec asciutto sec nebbioso brume nebbioso brume nebbioso brume nebbioso brume nevoso, nege, nevoso, nege, nevoso, nege, nevoso, nege, soleggiato, ensoleillé, soleggiato, ensoleillé, soleggiato, ensoleillé, soleggiato, ensoleillé, viaggio, voyage, viaggio, viaggio, voyage, viaggio, voyage, ventoso, vente, ventoso, vente, banana, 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 coraggioso, coraggio, coraggioso, coraggio, intelligente, intelligent, intelligente, intelligent, fortunato, chanceux, fortunato, chanceux, asciutto, sec, asciutto, sec, nebbioso, brume, nebbioso, brume, nevoso, nege, nevoso, nege, soleggiato, ensoleillé, soleggiato, ensoleillé, viaggio, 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 Tupazzo di neve Bonhomme de neige Tupazzo di neve Bonhomme de neige Tupazzo di neve Bonhomme de neige Temperatura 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 diventare, devenir, diventare, devenir, diventare, devenir, diventare, devenir, credere, Credere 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 Calendario Calendariè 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 Onesto Onet Onesto Onet Onesto Onet Onet La minestra Sup La minestra Sup La minestra Sup Cameriere Server Cameriere Server Cameriere Server Cameriere Server Classico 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 Bonhomme de neige. Tupazzo di neve. Bonhomme de neige. Temperatura. Temperature. Temperatura. Temperature. Diventare. Devenir. Diventare. Devenir. Credere. Creer. Credere. Creer. Calendario. Calendrier. Calendario. Calendrier. Onesto. Honnête. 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 La minestra. Soup. La minestra. Soup. Cameriere. Server. Cameriere. Server. Classico. Classique. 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 la chance, fortuna, la chance, fortuna, la chance, corridore, corridore, piovoso, pluvio, bello, charmant, bello, charmant, bello, charmant, nato, nè, nato, nè, nato, nè, nato, nè, tredici, treze, tredici, treze, tredici, treze, la neve, neige, la neve, Nege, la neve, nege, luna, lune, luna, lune, luna, lune, luna, lune, pericoloso, Pericoloso Luce del sole Fortuna La chance Fortuna La chance Corridore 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 Piovoso Pluvio Piovoso Pluvio Bello Charmant Bello Charmant Nato Né Nato Né Tredici Treze Tredici Treze La neve La neve Nege La neve Nege Luna Lune Luna Lune Pericoloso Dangereu Pericoloso Dangereu Vacanza Vacanza Vacanze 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 incontro invitare invitare ragionare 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 scegliere scegliere tenere freta se dépêcher freta se dépêcher freta Se dépêcher Freta Se dépêcher Ape Abeille Ape Abeille Ape Abeille Ape Abeille Vacanza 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 Riso Rii Riso Rii Incontro Rencontro Incontro Rencontro Invitare Inviter Invitare Inviter Ragionare Raison Ragionare Raison Come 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 Scegliere Choisir Scegliere Scegliere Choisir Tenere Tenire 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 Fretta Freta Se dépêcher Freta Se dépêcher Ape Abeille Ape Abeille Maschio Maschio Mal Maschio Mal Maschio Mal Mal Raccogliere Collect Raccogliere Collect Collect Raccogliere Collect Raccogliere Collect Uovo Oeuf Uovo Oeuf Uovo Uovo Oeuf Alimentazione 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 Insetto Insect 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 Insetto. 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 Capitale. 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 Bruciare. Brûler. Bruciare. Brule, bruciare, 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 dipingere, peindre, dipingere, peindre, dipingere, peindre, obiettivo, objektif, obiettivo. Objektif, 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 chiesa, eglise, chiesa, eglise, chiesa, eglise, maschio, mal, Maschio, mal Raccogliere, collect, raccogliere, collect Uovo Oeuf Uovo Oeuf Alimentazione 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 Insetto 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 Capitale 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 Bruciare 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 Dipingere Peindre Dipingere Peindre Objektare Objektive Objektif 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 Chiesa Eglise Chiesa Eglise Ricorda Rappel-toi Ricorda Rappel-toi Ricorda Rappel-toi Ricorda Rappel-toi Luminosa Brion Luminosa Brion Luminosa Brion Luminosa brillant, buio, fonce, buio, fonce, buio, fonce, sciare, schi, sciare, schi, sciare, schi, sciare, schi, sciare, schi. dimenticare, ublie, dimenticare, ublie, dimenticare, ublie, dimenticare, ublie. regina, ren, regina, ren, regina, ren, regina, ren capo, chef, capo, chef, capo, chef tomba, la tomba tacchino dand, tacchino un altro ricorda rappel toi luminosa bruyant luminosa bruyant buio fonce buio fonce sciare ski sciare ski dimenticare ublier dimenticare ublier regina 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 capo chef capo chef tomba la tombe tomba la tombe tacchino d'inde tacchino d'inde un altro un altro un altro mais blé mais blé mais blé mais blé promemoria note promemoria note promemoria note promemoria note miele mon chéri miele mon chéri miele mon chéri miele mon chéri bloccare bloc bloccare bloc bloccare bloc posare allonger posare allonger posare allonger construire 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 lato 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 chiaro clèr chiaro clèr chiaro clèr note nuì nuì notte nuì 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 mais blé mais blé Promemoria Not Promemoria Not Miele Mon chéri Miele Mon chéri Bloccare Bloc Bloccare Bloc Posare Allonger Costruire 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 Lato Coté Lato Coté Marrone Marron Marrone Chiaro Chiaro Claire Notte Nui Notte Nui Famoso Celebre Famoso Celebre Famoso Celebre Famoso Celebre Sinistra La gauche Sinistra La gauche Sinistra Sinistra La gauche Sinistra La gauche La gauche Dritto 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 Trude Dritto Dritto Trude Trude ufficio, bureau, ufficio, bureau, ufficio, bureau, ufficio, bureau. inviare, posti, inviare, posti, inviare, posti, durante fondo, durante, fundo, durante, fondo, durante,. lontano in fasson lontano in fasson lontano in fasson lontano in fasson nelle vicinanze proche nelle vicinanze proche nelle vicinanze proche nelle vicinanze proche giro turistico turisme giro turistico turisme giro turistico turisme banca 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 famoso celebre famoso celebre sinistra la gauche sinistra la gauche dritto dritto ufficio bureau ufficio bureau inviare poste inviare poste durante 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 lontano in fasson lontano in fasson nelle vicinanze proche nelle vicinanze proche giro turistico turisme giro turistico turisme banca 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 il giro coro au furii finito il giro hurii il giro hurii hurii cas πε suggerire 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 mentre TANDI CHE MENTRE IMPRESSIONARE IMPRESSIONARE CARTOLINA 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 Chemin de fer Ferrovia Chemin de fer Mostrare Spectacle Mostrare Spectacle Davanti De face Davanti De face Sentire Ressentir Sentire Ressentir Già De già Già De già Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Esame Examen Esamen Examen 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 Esamen Examen povero, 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 presto, de bonheur, presto, de bonheur, presto, de bonheur. Tigre Perchè? Parce que Asia Asi Asia Descubrir Descubrir scoprire scoprire cuore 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 isola il isola il isola il isola il passaggio passi passaggio passi esame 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 povero pover povero pover presto de bonheur presto de bonheur tigre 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 perchè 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 asia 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 scoprire découvrir scoprire cuore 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 isola il isola il indiano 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 indian indiano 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 indian storico historic storico historique storique storique historique posta courier posta courier posta courier posta veloce vite veloce vite veloce vite veloce vite genere gentile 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 prestare preté prestare preté prestare prete prestare preté prestare prestare preté raggiungere attendre raggiungere attendre, raggiungere, attendre, raggiungere, attendre, elettronico, elettronic, elettronico, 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 collegare, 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 attraverso, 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 attraverso attraver attraverso attraver indiano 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 storico historique storico historique posta courier posta courier veloce vite veloce vite genere gentil genere gentil prestare prete prestare prete raggiungere attendre raggiungere attendre elettronico elettronique elettronico elettronique collegare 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 attraverso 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 attraver attività commerciale attraverso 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 attraver Buon appetito. Buon appetito. Fallire. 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 Bisogno. Avoir besoin. Bisogno. Avoir besoin. Bisogno. Avoir besoin. Bisogno. Avoir besoin. Ordine. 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 Negozio. Boutique. Negozio. Boutique. Negozio. Boutique. Boutique. Attività commerciale. Affaire. Attività commerciale. Affaire. Cucinare. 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 Cuisinier. Bere. Boisson. Bere. Boisson. Pagare Paye Pagare Paye Modificare Changement Modificare Changement Cane Chien Cane Chien Fallire Eshue Fallire Eshue Bisogno Avoir besoin Bisogno Avoir besoin Ordine Ordre Ordine Ordre Negozio Boutique Negozio Boutique Spazio Espace Spazio Espace Spazio Espace Spazio Espace Forte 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 Giallo Jaune Giallo Jaune Giallo Jaune Giallo Jaune Lento Lento Elan Lento Elan Lento Elan Elan Aereo Avion Aereo Avion Aereo Avion Aereo Avion Straniero Etranger Estraniero Etranger Straniero Estraniero Estraniero Etranger Guilho Li ghiglio lì ghiglio lì ghiglio lì mercato marci mercato marci mercato marci mercato marci ricco riche vendere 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 spazio espace spazio espace forte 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 giallo jaune giallo jaune lento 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 aereo avion aereo avion straniero étranger straniero étranger guillo li guillo lì lì mercato marche mercato marche ricco ricco rich rich vendere vendre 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 maestro maes maestr maestr maestro maest cere maestro maestr Intelligente Ritorno a ritorno proprietario proprietario caccia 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 catturare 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 orecchio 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 studia etude studia etude studia studia etude una l'imposizione catturare che, coda, che, coda, che maestro, maestrise, maestro, maestrise intelligente, intelligent, intelligent, intelligent ritorno, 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 ritorno proprietario, proprietario, proprietario caccia, chasse, caccia, chasse catturare, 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 catturare orecchio, ore, orecchio, ore studia, etude, studia, etude sopravvivenza, survi, sopravvivenza survi coda che, coda, che insieme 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 ensemble perdere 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 sicuro sur sicuro suur sicuro suur sicuro suur costoso coûteux costoso coûteux costoso coûteux costoso coûteux metà moitié metà moitié metà moitié metà moitié comunicare communiquer comunicare communiquer comunicare communiquer comunicare communiquer mossa Bougetoui. Mossa. Bougetoui. Mossa. Bougetoui. Mossa. Bougetoui. Debole. Feble. Debole. Feble. Debole. Feble. Debole. Feble. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. Salvare. Enregistrer. Salvare. Enregistrer. Salvare. Enregistrer. Salvare. Enregistrer. Insieme. Ensemble. Insieme. Ensemble. Perdere. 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 Perdre. Sicuro. Sur. Sicuro. Sur. Costoso. Coteu. Costoso. Coteu. Metà. Moitié. Metà. Moitié. Comunicare. Comuniché. Comunicare. Comuniché. Mossa. Bougetoui. Mossa. Bougetoui. Debole. Feble. Debole. Debole. Feble. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. Freddo. Freddo. Du froid. Freddo. Du froid. Freddo. Du froid. Planet. Estasera. Starsera. Ce soir. Stasera. Ce soir. Cielo %, Cielo %, Cielo %, Cielo %, Cielo %, Cielo %, I soldi %, I soldi %, Archon sembrare, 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 servizio enfant fin depuis saf depuis fin depuis fin depuis gambas jambes gambas jambes gambas jambes gambas jambes freddo, du froid, freddo, du froid. pianeta, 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 pianeta. stasera, ce soir, stasera, ce soir. cielo, ciel, cielo, ciel. i soldi, urgent, i soldi, urgent. sembrare, sembler, sembler. servizio, un servizio, un servizio, un servizio. ragazzo, enfant, ragazzo, enfant. fa, depuis, fa, depuis. gamba, jambes, gamba, jambes. impostato ensemble impostato ensemble impostato impostato ensemble mettere metr mettere metr mettere metr mettere metr appena giust appena giust appena giust spingere pussi spingere pussi spingere pussi spingere pussi telescopio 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 giù, vers le bas, giù, vers le bas, giù, vers le bas, giù, vers le bas, giocattolo, gioè, giocattolo, gioè, giocattolo, gioè, terra. terra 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 squillare bag squillare bag squillare bag squillare bag squillare BLEU INPOSTATO METTERE METTERE APPENA JUST APPENA JUST SPINGERE PUSSER TELESCOPIO TELESCOP TELESCOP GIU VER LE BAS GIU VER LE BAS GIOCATTOLO JOÈ TERRA TELESCOPIO TELESCOPIO SQUILLARE BUG SQUILLARE BUG BLU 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 AL DI FUORI ALECESTERIÄR AL DI FUORI ALECESTERIÄR AL DI FUORI ALECESTERIÄR al di fuori, all'exterieur, Space Shuttle, Navette Spatiale, Space Shuttle, Navette Spatiale, Space Shuttle, Navette Spatiale, Space Shuttle, Navette Spatiale, Strano, Etrange, Strano, Etrange, Morbido, Doe, Morbido, Doe, Morbido, Doe, Morbido, Doe, Nube, Nuage, Nube, Nuage, Nuage, Nube, Nuage, Danno, Nuir, Danno, nuire danno nuire danno nuire sito web sito internet sito web sito internet sito web sito internet sito web sito internet per cento pur son per cento pur son per cento pur son per cento luce lumiere luce lumiere galleggiante flotte galleggiante flotte al di fuori a l'exterieur al di fuori a l'exterieur space shuttle navette spaziale space shuttle navette spaziale strano étrange strano étrange morbido dù morbido dù nuove nuage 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 dano nuire dano nuire sito web sito internet sito web sito internet per cento per cento per cento luce luce lumiere luce lumiere bianca blu bianca blu bianca blu bianca blu saltare su saltare su proprio possede proprio possede proprio possede speciale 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 special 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 oons speciale aquilone servolano aquilone servolano aquilone servolano aquilone servolano anche Egalmo anche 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 altro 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 museo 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 Cerchio Cartone animato Desanime Cartone animato Bianca Blanc Bianca Blanc Saltare Su Saltare Su Proprio Possede Proprio Possede Speciale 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 Aquilone Cerro volante Aquilone Cerro volante Anche Egalmente Anche Egalement Egalement Altro Autre Altro Autre Museo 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 Musee Cerchio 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 Cartone animato Dessent animato Dessent animato Dessent animo Essd phen 아니에요 Nascondere Caché Nascondere cacher nascondere cacher roccia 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 forbici le siso forbici les saves reasons forbici les saves zercare chercher chercher cercare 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 cercher elemosinare mondier elemosinare mondier elemosinare mondier Elemosinare Mondier Significare Signifier Significare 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 Signifier Passaporto Passport Passaporto Passport Passaporto Un sport Passaporto Un sport Solitario Solitaire Solitario Solitaire Solitario Solitaire Solitario Solitaire Febbre Fièvre Febbre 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 Medicina Medicament Medicina Medicament Medicina Medicament Medicina Medicament Nascondere Caché. Nascondere. Caché. Roccia. Roche. Roccia. Roche. Forbici. Le ciseaux. Forbici. Le ciseaux. Cercare. Chercher. Cercare. Cercher. Elemosinare. Mondier. Elemosinare. Mondier. Significare. Signifier. Significare. Signifier. Passaporto. Passport. Passaporto. Passaport. Solitario. Solitaire. Solitario. Solitaire. Febbre. Fièvre. Febbre. Fièvre. Medicina. Medicina. Medicament. Medicina. Medicament. tavola, planche, tavola, planche, tavola, planche, tavola, planche che colla, che cool, che cool, che cool, che cool, che cool, che cool, a cadere, se produire, a cadere, se produire, a cadere, Se produire Poesia Poeme Poesia Poeme Poesia Poeme Poesia Poeme Divertente Marron Divertente Marron Divertente Marron Divertente Marron Preferito Preferé Preferito Preferé Preferito Preferé Preferito Preferé Personaggio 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 taglio di capelli la coupe de cheveux taglio di capelli la coupe de cheveux taglio di capelli la coupe de cheveux taglio di capelli La coupe de cheveux. Mascotte Porta fortuna Mascotte Tavola Planche Tavola Planche Che cola Che cola Che cola Che cola Accadere Se produire Accadere Se produire Poesia Poeme Poesia Poeme Divertente Marron Divertente Marron Preferito Preferé Preferito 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 Personaggio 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 Taglio di capelli La coupe de cheveux Taglio di capelli La coupe de cheveux Marcatore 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 Marker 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 Porta fortuna Mascotte Porta fortuna Mascotte Mascotte Rallegrare Acclamation rallegrare, acclamazione, rallegrare, acclamazione, rallegrare, acclamazione, evento, un evento, evento un evento evento un evento evento un evento scuotere su cui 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 moglie, fam, moglie, fam, moglie, fam, moglie, fam. lungo le london e lungo le london lungo le london lungo le london le london senza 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 obbedire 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 OBEI RAPPORTO RAPPOR RAPPORTO RAPPOR RAPPORTO RAPPOR RAPPORTO RAPPOR SICUREZZA SECURITÈ SICUREZZA SECURITÈ SICUREZZA SECURITÈ Sicurezza. Securità. Elettrico. Electric. Elettrico. Electric. Elettrico. Electric. Elettrico. Electric. Rallegrare. Acclamazione. Rallegrare. Acclamazione. Evento. Un evento. Evento. Un evento. Scuotere. Secure. Scuotere. Secure. Moglie. Femme. Moglie. Femme. Lungo. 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 Senza. Senza. Sans. Purotan. Senza. Sans. Purotan. obbedire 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 rapporto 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 sicurezza sicurità sicurezza sicurità elettrico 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 angolo qua angolo qua angolo qua angolo astuccio ca astuccio ca astuccio ca astuccio ca fatto fe fatto fe fatto fe assonnato fe assonnen somenolent assonnato somenolent assonnato somenolent assonnato somenolent strada route strada traffico traffico autista chauffeur autista chauffeur autista chauffeur veicolo veiculo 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 veicule pochi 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 Po. Pochi. Po. Far cadere. Laissez tomber. Far cadere. Laissez tomber. Far cadere. Laissez tomber. Angolo. Qua. Angolo. Qua. Estuccio. Qua. Estuccio. Qua. Fatto. Fe. Fatto. Fe. Assonnato. Somnolant. Assonnato. Somnolant. Strada. Route. Strada. Route. Traffico. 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 Autista. Chauffeur. Autista. Chauffeur. Veicolo. Veicul. Veiculo. Veicul. Pochi. Po. Pochi. Po. Far cadere. Laissez tomber. Far cadere. Laissez tomber. Fumo. Fumé. Fumo. Fumé. Fumo. Fumé. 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 Fumé ctiano, plo, ctiano, plo, ctiano, plo, ctiano, plo, vero, real, vero, real, vero, real, dentista. dentista, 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 albero, arbre, albero, arbre, albero, arbre, manifesto. Affiche. Manifesto. Affiche. Manifesto. Affiche. Manifesto. Affiche. Importa. Importare Consigliare fumo, fume, fumo, fume, conservare, gardè, conservare, gardè, totale, entier, totale, entier, pieno, plo, pieno, plo, vero, real, vero, real, dentista, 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 albero, arbre, albero, arbre, manifesto, affiche, manifesto, affiche, importa, matier, importa, matier, consigliare, conseiller, consigliare, conseiller.